sì ma questa dopo quando va va eh non si ferma più dopo ciao ragazzi grazie zio seve qua mi manchi una bella discesina così per te è uno spettacolo adesso mi giro eh per farvi vedere com'è se ti scappa via non si ferma più se ti scappa via non si ferma proprio più ah sì sì ah però ah però bel tornantino tutti i tornantini è meglio scendere che salire forse ma forse ma forse forse guardate ma forse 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 Grazie a tutti. Per perdere la bava dalla bocca, mi sa che è un brutto segno. Mi sa che verrà un po' lungo sto video, ma non ci faccio in tempo a spegnere la videocamera. A boh! A boh! A zero perché avevo paura a mettere giù i piedi più che altro. A zero perché avevo paura. A zero perché avevo paura a mettere giù i piedi più che altro. A zero perché avevo paura a mettere giù i piedi più che altro. A zero perché avevo paura a mettere giù i piedi più che altro. A zero perché avevo paura a mettere giù i piedi più che altro. A zero perché avevo paura a mettere giù i piedi più che altro. A zero perché avevo paura a mettere giù i piedi più che altro. A zero perché avevo paura a mettere giù i piedi più che altro. A zero perché avevo paura. a zero perché avevo paura a mettere giù i piedi più che altro. A zero perché avevo paura a mettere giù i piedi più che altro. a zero perché avevo paura a mettere giù i piedi più che altro. a zero perché avevo paura a mettere giù i piedi più che altro. a zero perché avevo paura a mettere giù i piedi più che altro. che avevo paura a mettere giù i piedi più che altro. Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.